Ben fatto, guardiani. Alla prossima battaglia insieme contro i Darkan. Sì! Ce l'hanno fatta. La Torre degli Elementi è protetta adesso. Può anche darsi. Ma tu non lo sei. Lasciami! Ehi! Dovrei essere io lo sciocco! Guarda che ero io! Saremmo anche tutti sciocchi. Ma abbiamo vinto. È stato grandioso! È stato solo l'inizio. Domani comincerà la nostra vera ricerca. E non dimenticate la parte migliore. Abbiamo scoperto che Aoki è sciocca quanto noi. È vero! Aoki, sei una di noi ora! Ne sono lusingata. Aoki, salva il mondo con una sciocchezza. Sei tu che non hai capito. Non devi giocare con il fuoco e il ghiaccio. Ripariamoci! Grande ghiaccio di Akoz. Fuoco formidabile, Coca. Sì! Avevo ragione! Sì? Sì? È vero. Amico, siamo i migliori. I rocciosi possono tornare e vivere in pace. E noi possiamo fare una grande festa! Ma dopo aver pulito? Già. Ancora affamato? Sì che lo sono. Sì, siamo in sincronia. Perdonami, Cryos. Non mi sono presentato. Io mi chiamo Ikor. Ehi! Ho visto che ti piace stare a testa in giù! Piace molto anche a me! Ero troppo emozionato, quindi anche tu lo eri. Scusa. Sei proprio bravo. Posso salire? Wow! Wow! Ma è fantastico! Amici, Gorma è in pericolo e abbiamo bisogno di voi. Concentriamoci tutti sulla Torre degli Elementi. Andiamo! Gormiti raggiungibili Chi vi fermerà? Chi vi fermerà? The land is back! The legend is back! Gormiti! Gormiti! Gormiti!